Resta un bel passaggio, si, andrei, ricordati la palla che si trova su terra che non lo lascia, vai, andrei su percigi, vai su percigi, vai, via, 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 torno, bravo, sento quel peccone, lascio la testa, e gioco, bene, interno del piede, andrei, ricordati il passaggio come si fa, interno, torno, vai, ritmi, porto, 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 bravo, lascio un po' la testa, mi guardo quello che stai andando, ok, gioco, bravo, vai, Veloce, veloce, dai, non devi andare bene, devi fare l'esercito, si, a mano,